Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi alle Live Splash del vostro Marietto veneziano. Oggi parleremo, da come avete visto il titolo, che amici amici e poi ti rubano la bici, no? Perché? Perché questo succede? Perché chiaramente noi siamo come dei contenitori e questi contenitori chiaramente sono riempiti. Alcune volte sono riempiti con dei consigli, delle idee, delle motivazioni positive. Questo perché? Perché a livello karmico, a livello di DNA, attiriamo informazioni importanti. Altre volte sono riempiti con spiriti di povertà, di vittimizzazione e via dicendo. E quindi gli amici poi ti rubano la bici, cioè ti rubano tutto quello che voi avete di caro, no? Dal lavoro alla famiglia, a tutto quello che vi... perché? Perché quando voi dormivate qualcuno è venuto e amici e poi ti rubano la bici. Quindi quando Dio dà il vento, le vele poi le dovete alzare voi, dovete fare voi qualcosa. E in questo caso qua noi possiamo usare o la radionica, che è il modo più, tra virgolette, economico, pratico, chiaramente ha dei tempi dilatati lunghi, funziona sì anche se non ci credete, o la magia, l'alta magia, insomma, tutte quelle attrezzature, quegli strumenti che ci possono permettere di fermare quella frase amici e poi ti rubano la bici, perché noi fondamentalmente siamo dei scatolotti, nasciamo, ci mettono dentro tutte quelle idee, quei concetti, quei movimenti, quei meccanismi, quegli abiti mentali in cui noi poi dopo ci muoveremo per tutta la vita. Quindi c'è chi avrà l'abito mentale della New Age, l'abito mentale io sono amore, e poi va a destra e a sinistra. Insomma, tutte quelle menate da amici e poi ti rubano la bici. Quindi se non vi volete far rubare la bici, bisogna incominciare a intervenire, ad allontanare gli spiriti di vittimizzazione, di povertà, insomma, cercare di riportare il campanile al centro del villaggio. E poi certamente cercare di ritrovare il proprio sé, il proprio io, il proprio creatore dentro di voi. Altrimenti sarete sempre il problema e non la soluzione. Nella vita voi dovete cercare di essere la soluzione e non il problema. Voi dovete cercare di essere la locomotiva e non il vagone. Voi dovete cercare di essere quelli che, se qualcuno tenterà di mettere nel vostro scatolotto, che è al massimo 1 chilo e mezzo, delle informazioni che porteranno a essere voi un vagone, voi metterete un muro, un cancello, una barriera e li manderete via. Ma questo non viene gratis, bisogna lavorare, bisogna ogni giorno alzarsi e ricordarsi che non dovete essere il problema, ma la soluzione. Quindi di riflesso poi nella vostra vita attirerete solamente soluzioni, non problemi. Ci sono persone invece che riescono sempre a tirare amici e poi ti rubano la bici. Quindi siete sempre con occhio vispo, con gli allarmi della casa accesi, insomma tutte quelle cose che fondamentalmente vi tengono in difesa e non in attacco. Quindi amici e poi ti rubano amici deve finire, dovete mettere prima di voi il primo posto, voi dovete essere la soluzione, non il problema. Bene, cari amici, se volete potete scaricare questo circuito nel sito del capitano oppure nei migliori social e attivarlo. Andate a cercare la pillola dove ho spiegato e questo è un primo passo per diventare una locomotiva o per allontanare quegli amici che poi ti rubano la bici. Grazie cari amici e alla prossima, ciao.